preghiera a santa rosalia nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen o amirabile santa rosalia che risoluta di ricopiare in voi stessa l'immagine più possibilmente perfetta del vostro unico bene il redentore crocifisso vi applicaste a tutti i rigori della più aspra penitenza nella solitudine di una spelonca in cui faceste sempre vostra delizia l'estenuare con le veglie e di digiuni il macerarco i flagelli la vostra innocente carne impetrate a noi tutti la grazia di domar sempre con l'esercizio dell'evangelica mortificazione tutti i nostri ribelli appetiti e di far sempre pascolo del nostro spirito la meditazione la più devota di quelle cristiane verità che solo ci possono procurare il vero bene in questa vita e l'eterna beatitudine nell'altra padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amen ave o maria piena di grazie al signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli ame nel nome del padre del figlio e dello spirito santo ame